Monologo vuoto del mondo. Ciao, sono il mondo. Da tempo mi domando come sono nato. Non perché sono solo o penso di non esserlo. Me lo chiedo e basta. Mi chiedo se chi mi governa abbia una mente aperta per pensare. Mi chiedo quanti e quali sentimenti ruotino intorno a me, ma che poi finiscono sempre con il farmi soffrire. Mi abitano gli umani di ogni genere, razza, etnia, colore. Io non li conosco proprio bene. Ma dal profondo del mio cuore, anch'io mi sento solo, anzi, vuoto. Capisco quando qualcosa va storto, sento le loro ferite bruciarmi addosso, però io guardo sempre dritto al cielo, dalle stelle più vicine a quelle più lontane. Ho occhi grandi, sai, che vedono la luna sorgere e il sole tramontare. Poi mi chiedo, chi sono io? Sono un pianeta tra tanti di un'infinita galassia o sono stato creato da qualcuno che mi ha voluto? Dio mi ha voluto, ma in realtà non l'ho mai conosciuto. D'altronde sono come lui, mi nascondo. Poi, quando c'è bisogno di me, mi manifesto e mi rendo partecipe in qualche modo. Tanti di questi umani mi amano, tanti altri mi disprezzano. Non esiste via di mezzo. Però quando urlano e sbraitano, corrono sempre in mio soccorso e aspettano, aspettano. Si aspettano grandi cose da me, perché io sono il mondo, ma se ascoltassero bene il loro cuore, capirebbero che in fondo non siamo poi tanto diversi, perché come loro vivo anch'io. La terra è la mia carne, l'acqua è il mio sangue, l'aria è la mia parola, il fuoco la mia anima. Per questo non sarò mai vuoto.